Siamo con Gianpietro Ghedina, sindaco di Cortina. Siamo qui a Ponte di Piave, in località Busco, al birrificio San Gabriel, uno dei sponsor ufficiali del Giro d'Italia. Giro d'Italia che arriverà anche a Cortina. Lei è ospite qui portando i saluti della sua città. Una città come Cortina che oltre i campionati del mondo, il ciclismo, le Olimpiadi, insomma non finisce mai. Un rilancio di Cortina, ma soprattutto un rilancio dello sport nel Veneto. Sì, una bella opportunità, una bella occasione per venire a contatto con il nostro territorio veneto. Oggi qui nel birrificio, tanti gli imprenditori, tanti gli sponsor a supporto del Giro d'Italia. Devo dire sì, noi siamo reduci da un campionato del mondo di sci che è andato straordinariamente bene. La mia città ha puntato fortemente sui grandi eventi sportivi, quindi i campionati del mondo di sci. Oggi il Giro d'Italia, rientriamo peraltro dopo un po' di anni in cui eravamo assenti con un importante tappone dolomitico e devo dire ci fa assolutamente piacere, e oggi soprattutto essere qui per condividere insomma e per dar visibilità ad un territorio come quello veneto e anche quello friulano che è pieno direi veramente di prodotti tipici, e soprattutto abbiamo un territorio straordinariamente bello che è giusto anche grazie al Giro d'Italia che abbia la visibilità insomma che merita.